Ciao, io sono Gloria, benvenuti nella mia nuova casa. Benvenuti nella nostra nuova cucina che abbiamo acquistato da Arredo Mobili Outlet di Carpi. Giulia ci ha aiutati a realizzare questo sogno, perché si tratta di un sogno, cucina bellissima, color bianco con le gole champagne, il lavandino color champagne anche quello. Giulia ha proprio capito quello che noi stavamo cercando ed è riuscita a realizzarlo. Noi la ringraziamo tantissimo perché siamo super soddisfatti, abbiamo spazio, l'eleganza regna in questa cucina, grazie mille, e anche il rapporto qualità-prezzo molto buono. Noi consigliamo questo outlet, andatelo a visitare, ne vale la pena.